La tradotta che parte da Torino, a Milano non si ferma più, ma la va direttamente a me, cimitero della gioventù, siamo partiti il 27, solo in 5 siamo tornati qua, e gli altri 20 di me, sono morti a San Donato. La mia intesa c'è una croce, mio fratello è seppolto là, io ci ho scritto su ogni notte, che la mamma lo ritroverà, cara suola son ferito...